Anche tu la conosci, o bella, la malattia grigia del nostro secolo, quella che fa morire giorno per giorno, come se da una montagna celeste rotolassimo i pesi della nostra gioia e la mancanza di lei ci ardesse nei polmoni. Piccolo sentimento di borghesia rattrappita, che s'avvolge in pellicce che non potrà pagare. Desiderio dell'impossibile, sete di infinità, febbre di quello che diverremo domani ci martella le tempie così fragili che quasi potresti schiacciarle come il naso di un gatto. E mentre la politica ci solletica i piedi, con la sua lingua perfida, acidula e rovente, e le religioni bugiarde ci chiudono gli occhi viziosi, se tu vuoi vivere crea un bel cuore meccanico ed aspira le fluvi o rovente delle fornaci e tingi il tuo bel volto del fumo delle ciminiere e deletrezzati i milioni di volt alle dinamo. Devi far della vita un automatico sogno martoriato di leve, di contatti e di fili. Quando il tuo cuore sarà come un rocchetto di Rumkorf e le tue mani tenaci avranno un furore metallico ed il tuo petto potrà gonfiarsi come un mare, ah grida allora la tua vittoria definitiva, che se la macchina greggia ha sorpassato l'uomo nella sua perfezione regolare brutale, l'uomo sarà domani il re della macchina bruta, dominatore di tutte le cose finite e infinite. Sia maledetta la luna.